luce non cedo al sonno non passo all'inconscio ogni attimo di fiato spezzato e commosso invade l'anima che straripa e la pellicola del vissuto scorre consumando il nastro della vita caparbio l'antico amore mi logora e mi esalta mi soffoca e mi trasfigura estremo e solitario si incolla e nutre la mia vanità bendata sull'orlo dell'abisso non conosco paura accetto la sfida colma di lacrime ma questo amore tenace m'accende un bagliore negli occhi e la sua luce cancella il mio tempo